E ciao Lupetti, eccoci qua in un nuovo video in cui andremo a incominciare questa nuova serie di questo nuovissimo gioco che ho incominciato da veramente poco. Si chiama Ice Combat 7. Vabbè, tutte le informazioni lunghissime, noiose. Vabbè, però noi dobbiamo arrivare fino in fondo per poter accettare. Ci sono tutte le notizie di network, amici, tutto quanto. Cominciamo questa nuovissima avventura. Menu principale. Campagna. Allora, difficoltà. Facile o normale? Facciamo normale. Does the color of the sky mean anything special to you? It does to me. A hell of a lot. When I close my eyes, the sky in my dreams is a deep, dark blue. Pilots have been in my family for 4 generations. Flying's in my DNA. Even so, my grandpa didn't want me joining the Air Force. He lost faith in the Ocean Air Defense the day my dad died in battle. You know, Abby, I wish you could see what it's like up there. Cruising above the clouds, the dark blue of the stratosphere. Nothing beats being at the controls and seeing it from the cockpit. Look here. Gramps tossed a magazine over to me with an article. Unmanned fighters are no longer a dream, it read. Pilots taking to the skies will soon be a distant memory. I don't see anything good coming from that. Know what? Lying smack dab in the middle of the desert west of here, there's a bunch of planes from the last war. Some of them have been mothballed, but most of them are just rusted piles of junk waiting to be scrapped. Gramps was really good friends with the super there, so he got to take whatever he wanted, no questions asked. That's how we got the parts to build our own plane. Now, when I say we, I mean me, my grandpa, and his old war buddies. I cut my teeth working with those geezers. They taught me their skills and some dirty jokes. But with their aging eyeballs and whatnot, I ended up having to do most of the work myself. I was at the airstrip doing some flight training when I saw it. A prototype drone. It wasn't much of a plane, more of a trash can with wings. Laugh at it all you want, kid. But technology's always changing. If you don't keep up with it, it'll leave your ass behind. It took 6 years and 8 months to get that engine running. And it took us another 1.5 years after that to finally get the balance of the airframe just right. I'd gone from being a little girl to, well, still a girl, just older. But now, I was all alone. Wherever the souls of my Gramps and his pals are flying, I hope it's peaceful.
Then, finally, I was ready to break the sound barrier. All this plane could do was take off, accelerate, and fly up. So, I flew up, straight up, through the clouds, higher into the sky. Dark blue. I could almost touch it. Then I saw Osia's fighters. They were tailing something. A drone. They were going full out chasing that thing. Doing 30 Gs at least. Damn, I've never seen anything move that fast. It had a rose painted on it. The Erusian emblem. But that country's a whole continent away from here. Crap. You should have put in my investment in this piece of junk. Should have built a return too. Is everyone here? Settle down. I said settle down. You have all been instrumental in helping to maintain peace in Usea as members of the International Union Peacekeeping Force. Until today. Earlier, our radar site informed us that a group of unidentified aircraft was approaching. Communication systems went down immediately afterwards. We are led to conclude that they have attacked the site. Here's your mission. It's possible that the Usian ceasefire agreement has been broken for the first time in over a decade. As of today, the Fort Gray's Air Base Squadron of the IUPF has been put on high alert. All members who have been ordered to sortie, fly there immediately. Find the unidentified craft, then use your weapons to round them up and force them to land. If the hostiles counterattack, then you will... What the hell was that? There's smoke! We're under attack. Numerous unidentified aircraft confirmed overhead. What? How is that possible? The tank farm to the north has been bombed! Many injured. Scramble! All units, take off and eliminate the unidentified craft attacking the base! This is not a drill!
Squadron, aircraft preparations complete. Stand by at the front. Missione numero 1. Charts Assault. Non so che lingua è, però forse in inglese. Ecco. Stiamo per partire. Ok, bombardieri in arrivo. Mage 2. Quindi adesso ci prepariamo per il decollo. Ok, ho già visto un aereo partire. Questo qua, in teoria mi stanno facendo vedere questo, quindi sono io. Sono io. Ok, mi fanno partire a me. Che bello. Direi di partire. Allora, la pista mi sta incominciando ad alzare. Ok, sto provando a vedere un po' quali sono i tasti. Il tasto per sparare. Ok. I missili, che bello. Posso fargli esplodere con i missili. Ecco, c'è un nemico. TGT si chiamano. C'è un nemico lì. Io direi di non tirare ancora un missile perché mi sa che è molto lontano. Eccolo. Nella minimappa si vede lampeggiante, però si vede. Se ci riusciamo ad avvicinare direi di tirargli un bel razzo in faccia. Ecco, io direi che un razzo, anzi 4 razzi, è vero. Bene, proprio esploso in 1000 pezzi. Non ci avrai un domani. Anche se i miei compagni stanno andando verso sinistra. Io sono l'unico che sta andando qua dritto. Perché qua c'è altra gente. Un po'. Adesso non proprio preciso, però in teoria qua c'è altra gente. Sì, infatti vedo un TGT, come il TGcom. Adesso ci sono le munizioni, tipo i missili mi sembra 158, MISM che sarebbero i missili più potenti, 96, DMG che sarebbe il danno effettuato. Allora, i bianchi in teoria dovrebbero essere amici? No, nemici. Sono nemici perché me le fa vedere come ostili, quindi lì c'è un altro stile. Allora, se fuoco lo colpisco? Sì. Un altro. Ok, distrutto. Beh, ma allora sono un prono, manco mai di un colpo. Qua c'è una freccia che mi dice di andare qua. Infatti qua c'è altra gente. Quindi per adesso mi sembra molto facile come gioco. Col sottofondo proprio perfetto. Allora direi di provare ad avvicinarmi. Ma ci sono soltanto nemici in questa zona. 1, 2, 3. Colpito, distrutto, colpito. Alcuni non esplodono, vengono soltanto colpiti. Un altro distrutto, Piazza pulita! Faccio piazza pulita! Non mi importa! Vai dare degli esplosivi a Lorenzo, che sennò qua vi spacco la faccia come se non ci fosse un domani. Ok, la freccia non mi dice niente, quindi in teoria qua c'è un avversario lì in basso, non è proprio alla mia altezza. La freccia non mi dice niente, quindi io direi di andare a pushare, come se fosse su Fortnite. Ma non siamo su Fortnite purtroppo. Allora, questo gioco, da quello che è molto divertente. Ho diviso 2 missili. L'ho mancato. O l'ho colpito, voi non l'ho visto. È colpito e poi distrutto. Non si può essere mortali con Lorenzo. Io mi aiuto molto con la minimappa, che è molto utile, però dove mi dice di andare la freccia? In qua. C'è un nemico sotto di me! C'è un nemico ostile! No! Non mi spaccare! Ma che è? Non è un nemico, è una trottola! L'ho distrutto?
Sì, l'ho distrutto, ci sono riuscito. Bene. Poi qua c'è altra gente, ma non ci sono compagni. Perché? Ma alla fine i miei compagni ci sono, cioè. Secondo me i miei compagni non fanno niente. No, sì, cioè ci sono, però non stanno distruggendo nessuno da quel che abbia visto. Cioè li vedo sparare, però esplodere da parte loro? No, non è vero, ne ho distrutto uno. Allora vuol dire che fanno qualcosina. Uno colpito ma non l'ho distrutto, male. È meglio distruggerli direttamente, non è bello soltanto colpirli. Anche se non so quante sono le probabilità di non avere guerre, come razzi se arrivi in faccia e tu non muori. Oh, 4 razzi! Cioè, se non esplodi adesso non esplodi mai. Cioè, c'è un nemico. Grazie, freccina. Sì, ci sono gli ostili, quindi bianchi. Un razzo. No! Hai visto? L'ho mancato! Ho usato il turbo all'ultimo! Maledette infamoide! Però a me non mi stanno puntando, quindi. Intanto ci sono i miei compagni che si parlano, i nemici che gridano, ma c'è un'interruzione audio, si sente un po' male, ma vabbè. Qua sono pronto a fare piazza pulita anche di questi. Forse non di... Dai, sì, dai, non so poi granché. Ok, saranno molti, però dai, forse ci riesco. Anche se non tendono a puntarmi, o sbaglio. Dai, gli sto mancando. Uno l'ho colpito ma non l'ho distrutto, ciò. Faccio il giro della morte. Ehi. Mi fa venire un po' di mal di testa questo giro. Ritorniamo dritti. Uno è distrutto. Il secondo colpito ma non distrutto. Distrutto adesso. Ti faccio esplodere. Un altro distrutto. Oh, c'è un missile in arrivo. Mi stanno sparando. Oh, mancato. Mi hanno mancato. Perché se non colpivano, come avevo detto prima, la DMG sarebbe salita di un po'. Perché lì c'è la percentuale di quanto mi hanno distrutto. Missione compiuta. Prima missione andata. Si saranno ritirate dato che mi sembrava che c'era qualcun altro oppure l'avranno sparato i miei compagni, ma io spacco l'isola! Non mi importa gli nemici! Però non mi fa ritornare! Sto per morire! Sto per distruggere l'aereo! Non so se si può fare, ma dato che mi ha posto attenzione mi sa che si può fare. Ma la missione è finita, perché mi fa continuare ad andare liberalmente? We have confirmed that the aircraft carrier Albatross was sunk. We know the attacking bogies were from Erusia. International Union peacekeeping force bases all over the Yusian continent were attacked in the same way. The damage is severe. Many wars are lost by failing to recover from the opening blows. That means successfully retaliating was very important. You may have turned the tides of battle here. You have our thanks. As of 1 p.m. today, the Kingdom of Erusia has declared war on the Osean Federation. As soon as the news broke out, enemy aircraft began bombing Osean territory, causing widespread destruction.
The Air Defense Force has released a statement saying this violent attack was carried out by drones. They speculate the drones were secretly transported to Osea in shipping containers and launched remotely. The Secretary of the Navy has stated that the enemy was targeting naval ports across the country. According to the Secretary, all of the nation's aircraft carriers, including one still under construction, sustained severe damage in the attacks. We have yet to hear back from the department as to the fate of Osean carriers currently at sea. Hold on, I've just received breaking news. The International Space Elevator, which is being built in southern Usea, has been seized by the Erusian army. Reports say former President Harling was touring the site at the time, but his current whereabouts are unknown. Our sources in government tell us it was Harling's policies regarding the space elevator that caused economic frictions in the area, and which ultimately led to this war. Located near Erusea, on the continent of Usea, the space elevator has been under construction for some time now. The Executive Office of the Osean Federation has declared a national state of emergency. They have ordered all its armed forces, including Usian peacekeepers, to mobilize and make the necessary preparations to launch an immediate counterattack. Ladies and gentlemen, our country is officially at war. Stay tuned for further updates. Breaking news from ENN. Osea launched an attack on the capital today, striking Farbanti from their aircraft carrier, the Kestrel II. After a brutal battle, the Erusian Air Force successfully repelled them. During the air raid, the Osean Air Force fired missiles at the city and managed to shoot down a number of Erusian fighters. Some of the disabled planes then crashed into residential areas. The world was screwed. 20 years ago, the Earth got slammed by an asteroid. Usea was on the wrong side of the planet and got hit. Hard. Refugees swarmed the Erusian Republic, the biggest country on the continent, plunging it into chaos. They were desperate and started a war, one they had no hope of winning. That's the war my dad fought and died in. The biggest nations from 2 continents went head-to-head, and the so-called righteous Oseans struck the deal that ended it. They fancied themselves the only nation that could bring peace and stability to the world. They even tried saving the Usians, still suffering from the disaster. That's how a space elevator, stretching way up into the sky, ended up being built in Usea, paid for by the Oseans. President Harling said he did it out of compassion for his fellow humans. But to the folks in Erusea, it looked like Osea was moving in to take over. Erusea went from being a republic back to being a kingdom. When they started this new war, they managed to get the drop on everyone. The second the declaration hit the news, Erusian forces took control of the space elevator without spilling a single drop of blood. President Harling was touring the elevator when it happened and disappeared. Then, while that was going on, the Erusian ships that were docked all around Osea released a swarm of drone fighters they had hidden on board in containers. No one thought they were capable of doing what they did that day. With pinpoint accuracy, they managed to take out everything that was military, and not a single civilian was hurt in the process. Osea pissed lots of people off with their huge military presence around the world. Erusea didn't have the same reach, but they could hit their targets faster and cleaner. And when all this was going down, I just so happened to be in my flying drag racer. In case you were wondering, yeah, I survived. I crashed in a bombed-out Osean Air Force base, then got arrested for breaking wartime aviation laws or some crap. The world went from being at peace to being at war, all in the blink of an eye. Princess Rosa Cassette of the Kingdom of Erusea. Today, Osean airstrikes have shattered the lives of countless Erusians. Their attacks practically leveled the school I went to. It is heartbreaking. I was tried, found guilty, and stuffed into a cargo ship. For company, I had some court-martialed soldiers. And remember those mothballed planes I told you about before?
They were loaded on the ship too. We headed off down south for several days and then swung east. That's how I got here. I was thousands of kilometers from Erusia on the opposite side of the Yuzian continent. For a port, it was dull as hell. It had 3 rusty patrol boats, and the base? The fences were topped with razor wire, the tower had a searchlight and machine guns, and a truck with a gun turret was parked in front of the gate. Its gun was aimed at the yard. This was a prison. This place looked like a full-on base, but half the tanker trucks were just big balloons, and the runways weren't even paved, just painted on the dirt. The whole place was just one big fat lie. The only reason I was here is because they knew I'd restored a supersonic plane. They wanted me to make something out of the mothballed planes they brought, that they could park on the fake runway. Can you believe that shit? So, I tried to escape. They found out and set the dogs on me. Erusia has made a declaration to the Osean Federation and all countries on the Yuzian continent stationing the IUN peacekeeping force that we are now at war. Right after the declaration was made, surprise attacks began around the continent that have inflicted major damage to our armed forces. Forces aligned with Erusia are currently appearing throughout Yusia. The combination of these forces has overwhelmed the majority of the continent, and they are now encroaching on us in the east. Additionally, the multinational space elevator has been seized by the Erusian military. After the previous war, the space elevator became both a symbol of peace and a valuable asset in the fight against growing energy concerns. Whoever has control of it will have enormous influence over the entire continent. We cannot turn a blind eye to this critical situation. The Fort Gray's Air Base Squadron has been entered into the order of battle to reclaim the elevator as an advance element. First, you will attack all hostiles coming in the east of Schofield Plateau to stop any interference with the Allied ground troops. The enemy has deployed several vehicles equipped with anti-air radar along the roads. You are to destroy them. They should not pose much of a threat. However, there is a high likelihood that the attack will draw more enemy air support. If that happens, fight them off swiftly and establish air superiority. Aria terra non è molto utile, però questo qua è UP come razzo. Missile aria-aria che possono agganciare fino a 6 bersagli, ideali contro bersagli multipli, ma hanno difficoltà a colpire quelli più mobili. Quindi finché stanno fermi gli spacchi tutti. Però tipo come un aereo è un po' difficile che l'avversario stia molto fermo oppure che vada dritto e non vada a fare curve strane, perché questo che cos'è? Razzi aria-terra non guidati possono essere sparati a ripetizione dalla parte frontale dell'aereo e sono ideali per il fuoco di neutralizzazione. Guarda, cioè, questo qua è altro che bazooka. Cioè, guardate quanti razzi terra verso per terra. Però con questo qua quindi devo fare, diciamo, o dritto proprio in picchiata e poi mi raddrizzo per sparare agli avversari. Poi c'è questo razzo
che serve per distruggere le navi. Infatti, missile aria-terra a lungo raggio, potenti soprattutto contro le flotte e nemmeno adatte agli altri tipi di ingaggio. Quindi questo qua è più che altro proprio sulla missione in cui ci saranno gli aerei. Quindi è molto, cioè non le navi. Quindi è molto utile se hai bisogno di sparare. Infatti guardate sulla destra, oltre alle capacità, c'è anche scritto come va questo razzo. Mi piace, però non saprei se mettere questo o quest'altro. Però io direi di provare prima di tutto il primo, che sembra straforte. L'aereo è lo stesso perché è il più forte che ho per adesso, finché non me ne comprerò una nuova oppure me lo danno. Poi non so se, perché non ho guadagnato niente, forse me lo daranno. Missione numero 2. Bisogna spaccare mezzo mondo qua. Bella missione. Allora, vedo già il primo nemico di fronte a me, 1000 chilometri. No, 1000 chilometri è un po' esagerato, però lì di fronte a me. Allora, altezza è sulla destra, a sinistra la velocità. Devo stare attenta e non precipitare. C'è un nemico qua sotto. Oh, ma io... No, l'ho mancato. Devo tornare indietro per spaccargli la faccia. Però devo stare attento perché devo prendere la quota. Ok, c'era un nemico che adesso non c'è più. C'è la mamma con i suoi pulcini e i pulcini sono spariti, quindi ciao. Aia, questo qua mi spara pure, infamone. A noi non ci importa più che altro degli aerei, perché la nostra missione è spaccare le strutture, quindi degli aerei ce ne frega a dir poco. L'importante è che non mi danneggino. Ok, sono molto nascosti alcuni come avversari. E il bello di questi missili qua che, come avevamo detto, agganciano molti più avversari e gli spaccano la faccia, così non mi devo preoccupare molto. Uno qua, ritorniamo verso qua che c'è altra gente. Oh, però fa molto male, c'ho un missile in arrivo. Mi stanno per scolpire. Non è che sia molto bello farci colpire. Non mi importa di voi aerei. Io devo sparare tutte le cose in basso. Vabbè, non riesco a fare tutto, ci sono troppe cose. Ma che cavolo è? Track. Ok, allora facciamo il giro della morte per poter andare a spaccare le ultime cose. Che bello. Si ti insegue. Continuano l'altro. Devi prendere quota? Però ci mettono molto a ricaricare questi razzi, da quello che ho visto. Hello! Hello my friends! Io spacco la faccia appena mi si caricano. Devo evitare i missili. Devo stare anche attenta a non cadere. Non stanno distruggendo niente. Oh, ne ho mancato una, però poi l'ho tutto con gli altri razzi. Allora, non mi fate arrabbiare.
perché se io mi arrabbio nessuno mi calma. No, sta per precipitare. Al pelo. Lupetti, stava per farmi esplodere, penso. Perché non so se... Forse non esplodo, poi mi rifarà ripartire. O forse esplodo e sarò tutto in fail. Mi sparano, ma non mi fanno danno, che bello! Ok, devo spaccare tutti questi avversari. Ok, 1 2 3 4 sono riuscito a farli esplodere quasi. Ho detto quasi perché c'è ancora un botto là. Allora, che altro c'è? C'è veramente poca altra gente. E ho ancora 15 minuti di tempo. Ho rischiato di attaccare per farlo esplodere. Questi i movimenti degli avversari anche no, perché non riesco a spararli. Ci sono troppi avversari in volo. Sarà un po' di... Io sono abituato a spararli quando sono ancora in alto. Facciamo il giro. Poi ci rigiriamo e gli spariamo. Uno distrutto. Nessuna pietà per i cattivoni. Uno razzo, 2 razzi e uno l'ho colpito ma non l'ho esploso. Oh, non ti meriti di non esplodere. Però adesso verrà a precipitare. A te ci penso dopo. E provi pure a sparare? 1 e 2. C'è altra gente? Volete affrontarmi? Oh, sei con me? Ok. No, stanno tirando. Ma che camion sono? Ma che camion sono? Ma che cavolo? Cioè, sono usciti degli aerei da dei camion. Cioè, adesso come faccio a spaccarli tutti? Ce ne sono ancora 1 milione. E ho 20 minuti per fare la missione. Guardate con che rima. Poi usano il turbo per schivarli. Su. Devo fare il giro perché sono tutti qua alla fine. Sono qua ammassati. Non so che stanno sparando i miei razzi, perché io l'obiettivo gli ho detto chi è. Infatti l'ho distrutto per 1000 razzi sprecati. E tirano missili in arrivo. È un po' pericoloso andare verso in basso, perché sennò, io ci muoio. Però, io devo rimanere in cielo, sennò qua esplodo in tutti i modi, quindi. Non l'ho colpito? No, soltanto uno l'ho distrutto, ma l'altro non l'ho colpito. Eccoti, ciao. Non schiva il mio colpo, sennò ci muori. Dai che non ci vedo niente. Muori e basta. Guarda, suicidati. Perché non devo scombattere nella nebbia? Maltempo, dai. Se non ti seguivo forse non veniva il maltempo. Alla mia navicella.
distrutto almeno uno. Vabbè, ma siamo mezzo. Vabbè, no, missili in arrivo, ma non me ne importa, non mi possono colpire. Alle spalle mi arrivano dei missili. Io giro su me stesso per evitarli. Oh, i miei compagni non li fanno più esplodere. Cioè non fanno mai niente. Oh, siete lì ammassati per spararlo e non mi ha ancora tirato un colpo. Ho tirato dei missili perché mi stanno colpendo. Dai, sparatelo voi! Lo state inseguendo, ma non tirate nemmeno un razzo. Cioè, i miei compagni manco lo sparano. Quell'unico nemico. Ciò che vuoi che sia un nemichino. Voi manco lo sparate. Cioè, se mi fate usare la mitraglietta per distruggerlo. Ma guarda te contro chi mi tocca sparare. Cioè non colpisco nemmeno fra 40 anni. Mi stanno pure chiamando. Chi è che mi chiama? Mentre gioco mi sta chiamando Alessandro. Lo richiamerò dopo. Adesso sto facendo un video. Non perché sono egoista, ma semplicemente perché sennò qua diventa un casino. E guarda, sto per cadere. Devo riprendere quota. Oh, però la missione è stata compiuta. Quindi questa missione è andata. Allora, questa missione è finita. Ci siamo riusciti. E quindi direi di fare la prossima.